Qualsiasi cosa è una cosa che cambia, e cambiando fa diventare altre le cose che incontra. Tutto lo sforzo di ogni cultura umana è rivolto a maneggiare questo qualcosa d'altro. L'economia L'arte, la cultura, la politica seguono questa legge affinché qualcosa d'altro trovi spazio, senza che si rinuncia al proprio luogo. Una città così sa queste cose con particolare evidenza. Sono scritte nella sua struttura e nell'impatto con la massa d'acqua e di vento che la continua a disegnare. Che è l'impatto delle burrasche, l'avventura dei commerci, la geometria delle rotte, la seduzione dell'incontro. Una città così è un incessante esperimento con l'altro. È lei stessa altra. È lei stessa sempre anche altro. È lei stessa altra. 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 È lei stessa